Arriba no Arriba no C'è zicco Ma di qui stanno attaccando No, no, mi stanno mangiando Guarda che è grande ma qua è pieno adesso arrivo guarda qua è pieno ma dove sono i delpini? se stanno andando ma è pieno ma è pieno ma non pensavo mi fa ma soffiare sei piccolo bellissimo non si sposta dalla mamma non si sposta non si sposta non si sposta non si sposta Sì, sotto! Leota, vuol tu fare? No. Guarda, mi mangio i delviti. Guarda qui sotto! Ma qua ci si assiputi, ti sollevano i piedi.